Ciao a tutti, bentornati sul canale di GeneticDNA e con questo settimo appuntamento con Dishonored Ci eravamo lasciati, non mi ricordo più, alla distilleria se non sbaglio E dovremmo fare un incarico secondario in modo che ci aiutano a eseguire l'incarico principale Allora, vediamo un po' se possiamo uccidere, potenziare qualcosina Siamo a questo, livello 2, vabbè, così posso saltare un po' più in alto Teletrasporta, che vuoi dire? Amico, ciao, che bel cappello che hai Allora Bene, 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 eccolo là Ops, scusatemi Ho sbagliato Ninja No, mi attrae, mi attrae, muori male tuo bastardo Mori, muori Dove sei il pezzo di merda, ma è crepa Che cazzo Il ninja Bene, dovremmo infiltrarci in quell'appartamento In quel posto A cercare, beh, non lo so, che cazzo vuole quello, stronzo là Ah, dai Ah, il teletrasporto, via Ma cazzo Ma cazzo No, merda Signori, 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 mi sono appena spiacciolato per terra perché ho sbagliato puntare il Telecosoli, merda Ho battuto il record Yeah, due minuti prima di crepare Che morte orrenda Mi sono spiacciolato per terra La cosa brutta di questo gioco è che caricamente io mi... Beh, beh, muoviti Dai Ok Ah, perfetto Ah, sono ancora qui Oh, che culo Bene Bene Non devo rifare tutto Bene Ma vediamo di cadere un'altra volta, eh E prendi quel cazzo di cosa Culo Boom Boom Bene, eccoli il nostro obiettivo secondario Dovremmo cercare che fine ha fatto il tizio Non mi ricordo i nomi, li chiamo tizio, ma chi se ne frega Ta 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 Oh, guarda che bella guardia Ciao guardia Ciao Addio E mori in silenzio pezzo di merda Ok, altro caricamento a lungo 50 metri Vi comunico che domani, dopo le 4 Non potrò cagare i vostri commenti In quanto Sono al matrimonio del tizio che si sposa, lì Quello della Dio al celibato Folle E poi, boh E poi c'è la cena E poi E poi E poi E poi Come Se magna Se beve E poi E poi basta Boom Non so che cazzo ho lanciato Ma sono vivi? Eh ma che merda Andrò in fondo a questa storia Sì, sì, sì Vai lì Beh, ma merda Eh, come vai Eeeh Lancio E quindi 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 Buh Farò un gameplay domani mattina Presto Cioè Editerò un gameplay Ma porca di quella merda Odio il telefono Che ne dici Oh, brucia Brucia Ah Grazie a tutti. Grazie. Scusate ma... Che palle... Torato! Qualcuno vuole l'affettato di ratto? Fettine di ratto? Bene. Che cazzo devo andare? Ho preso qualcosa lì, quindi adesso me ne ritorno dall'altra parte. Ecricamente infiniti! Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì Bene, adesso dobbiamo... Dov'è il tizio? Bene, riportiamo sto... sto... sto messaggio qua, mo... Vedete, la cosa brutta sono questi, sono i caricamenti ogni volta che apri una cazzo di porta Fuh, che palle... Forse è la cosa più negativa di questo gioco Sono questi fottuti caricamenti Ehi, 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 un momento! Cosa è questa storia? Sono reso conto che pago sempre io Eh, ma... Ti tocca pagare sempre te Barbone, sgancio questi soldi Ehi, lì c'è qualcosa, ma come cazzo... No, dai! Ma devi prendere quello Fanculo Bene, dov'è quell'altro, scemo? Dov'è? Eccoti! Ehi, tu! Toll'è il tuo cazzo di messaggio Che c'è? Eh, che c'è? Hai due informazioni sul mio uomo? No! Sentiamo un po' Eh, che c'è? Sono Crowley Mi registro in caso non tornassi Avevi ragione Qualcuno ti vuole molto E vuole la distilleria e tutta la banda di Bottle Street Non crederai mai di chi si tratta E chi? Non volevo crederci Per questo ci ho messo tanto Ho voluto essere sicuro, ok? Ma cosa? No! No! Oddio No! No! Figata Così Crowley è morto Peccato C'è praticamente Con quei buchini lì c'è scritto tutta sta roba qua Comunque, avevamo un patto Slack Joe mantiene sempre la parola Slack Joe Grazie Non è del Golden Cat, no È la chiave del Captain's Chair Un albergo abbandonato da quando la peste ha invaso questa zona Sali sul tetto dell'albergo Secondo me il Golden Cat è un puttanaio Non lo so perché La parola di Slack Joe Vale quanto quella di chi governa la città Anzi di più Pensaci Forse possiamo aiutarci di nuovo a vicenda Cioè? Potrei far sparire i Pendleton al posto tuo In silenzio e senza ucciderli No li uccido io Però ti toccherà restituirmi il favore Ci penso io Bene, ora andiamo alla caccia dei fratelli Pendleton Li uccidiamo i Pendleton In teoria dovremo anche cercare Qualche cosa, qualche cosa, qualche cosa, qualche cosa Perchè dovremo anche cercare un indizio di dove si trova la bambina Perfetto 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 Boh, non lo so, non so che caso ha fatto la posta Questo postino di merda Lo stato sul sito mi dice che è stato consegnato Quindi in posta è arrivato Ma il postino mi sa che se l'è tenuto nel suo furgonello Invece di scaricarlo Perfetto Arriverà domani mattina Ma domani sono al matrimonio E non posso giocarci Vabbè Ma niente Volevo farvi vedere perchè insieme c'è una t-shirt Come al solito Che palle E vabbè Guidiamoci Dishonored Barbona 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 Attenzione Cittadini Nel distretto è proibito l'olio di balena L'olio di balena L'olio di balena Ma usano l'olio di balena per tutto ma Ma al culo chi se ne frega Non so leggere quindi non leggo Via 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 che se mi cadono Porca la vacca Oh che bello Cosa che c'è qua? Guardalo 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 Poing Cos'è che è? Amuleto Figo, preso l'amuleto Magico Magico Amuleto magico Eeeh Che bel tappeto Stupido topo e via Bene, ora cercherò di farlo Ma sì, farlo in stead Vaffanculo, uccido tutti adesso Basta Eeeh E via E lo sapevo che ero un troiaio Sarà mica no Ole E vai Cosa che è? Si gioco a modo tuo ma lo so E bhe, normale che gioco a modo mio E cos'è che vuoi che gioco a modo tuo? Non so Sto giocando È il mio gioco È la mia console Che cazzo che voglio io Tu pensa Che gente che gira Non ci arrivo Sì mi spiano per terra Se ci provo Vabbè Andiamo di qui va Guardate che bello Il paesaggio Cazzo dai Mi guadagno Fighissimo quando Quando si mettono a parlare Tusi il teletrasporto Che parlano tutto Eh ma qua c'è Cos'è Ma vai Bene Ora dovremo entrare lì Nella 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 Va bene Mio cugino Mio cugino Eh amico Ti vedo Ora morirai Questa morte non era necessaria E io me ne fai rego Mi ammazzo tutti Eh guarda che bello Il posticino qua Cos'è Ok Entriamo C'è qualcosa lì Ho rivisto la ragazza carina Quella che ti dicevo Sai che trovi al golden cat Verò Al golden cat Le piaccio davvero Cos'è quel coso Lì È tutta invidia Daci Daci Amico Come stai Non ti vedo bene Dai vieni con me Chi è che russa Ciao Adesso lo butto fuori Ah dove è andato Adesso lo buttiamo fuori dalla finestra Dai Buttati Ma porca di quella vacca È rimasto incastrato lì Dai che sfiga Vai giù Yuhuu Splash Questo dorme Sono in coma Questo è mio Perfetto Andiamo Ancora uno Ancora uno Oh cazzo No La merda Vacca Schifo Lercia Di merda Mori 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 Ma chi è Qui Ho fatto un macello Andiamo a pulire Voglio portare fuori tutto Qua Via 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 Non è successo niente Non è successo niente Ok Ok Questo qua Serva a me E tu Vieni con me Che ti Ti mando insieme i tuoi amici Giù Nelle fogne Ma questi Questi russano Come non so cosa E' successo un bel casino Ok Perfetto Andiamo Andiamo Ora vediamo un po' Ola Madame Madame Merda Madame Madame Merda Ecco Madame Buonanotte E vai Abbiamo scoperto Dove si trova Sì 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 Bene Andiamo a trovare La bambina Bambina Vengo a liberarti Oh cazzo Ho sbagliato Bottone Buonanotte Buonanotte Sogni d'oro Oh un'altra runa Un'altra stanza E riusciamo a prendere qualcosa Ok Questo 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 E questo Eccola Chi sei Perché indossi una maschera Corvo Eccola qua Hai la maschera Per non farti riconoscere Brava Sei intelligente Bambina Hanno detto Che ti avevano tagliato La testa Che eri morto Come La mamma Sembra sia passato Un secolo Ma Ma tu sei ancora vivo E possiamo andarcene Ho un piano Stavo per scappare Certo C'è una porta speciale Per le persone speciali Te la mostro Ok E se qualcuno prova a fermarci Devi combattere Certo Va bene Accompagniamo la bambina Ma io devo uccidere i fratelli Pendefone Vedi qua Porca miseria Ho un trofeo Ho un trofeo Chiusa Aprila Così possiamo andare Siamo su un fiume Lo so che siamo su un fiume Distretto della distilleria Super mega Caricamento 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 Ho fatto le missioni secondarie della nonna Cenzia Però fa niente Bene, adesso però io devo tornare dentro Perché? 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 Devo uccidere i fratelli lì Quindi Tanto la bambina è salva Quindi vediamo Forza, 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 forza Come non mi avete visto Perfetto Ora cercheremo di essere silenziosi e letali Questo è l'ultimo Prima di farsi sgamare Beh, silenziosi e letali Più o meno, perché adesso non è che Uccidiamo un po' tutti Chi se ne frega Eccoci qua Sauna Andiamo alla sauna Piano piano Ok Qui sono K.O Ok Ok Dai, muori Muori Perfetto Nessuno si è accorto di niente Poi, vieni con me Oh, dai lì Pezzo di merda Qual cos'è? Oh, la sauna Ah, interessante Bene, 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 bene La sabotiamo Cosa è questa ruota? Non nel mese del legnano Dovremmo andare qui Gira la ruota Eh, eh Oh, no Ciao Ciao Cotto a puntino E fuori uno Ora Tocca al Fratello Fratello Pendleton Zack Che dazzo vuoi? No, non hai visto niente Io non sono qui Tu non hai visto niente Sì, sono i ratti E guardala che c'è Due vittime Eccola, prima Pum Miracolo che quello sotto Non ho sentito niente E ora tocca a te Pum Mi piace questa palestra Piccolina ma letale Zack Eccolo qua Il Pendleton Lady Boy Un 타zzo Eccolo Di Piano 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 morirai Addio Amico mio Oh Zacchete Addio E due Meglio levarci dal ciazzo Via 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 Perfetto Bene ora dobbiamo raggiungere la zona VIP E scappare da qui Quindi dovremmo scappare da qui Scappare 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 da qui Come faccio? Niente Non è successo niente Stai tranquillo E' tutto ok Oh ma guarda qui Che ficata Ma che poi Dite che mi vedranno Dai non mi sono fatto sgamare tanto fino adesso Oddio Via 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 Cos'è questo posto? Ma è Oh cazzo Eccoli lì Devo scendere No Ok No Che culo Oh no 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 Maledetto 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 Muore Non è successo niente Non è successo niente Voi state dormendo Bravi Questo cos'è? Boh Dove cazzo dove andate? No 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 Mio Non ho idea di cosa sia Se non vado errato era qui Ok Esattamente Caricamento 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 To Dai Cristo Sì Questi sono i cosi lì Piangenti Piangenti che morite Addio piangente Sento che sei vicino Piangente Ti sento Muori Stai zitta Che ridere I piangenti Dove li trovano i nomi Quelli che fanno i giochi Per i vari personaggi Ma Sei nati qua Siamo in crucio Andiamo Cenevia Col Grazie a tutti Eccoci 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 Voila Grazie. Eccoci qua sulla barchetta. Nave. È una zata. Bene, ciao. Certo. Va bene. Però Lord Penetron ve lo lascio per la prossima volta. Questo gameplay finisce qui. Vi aspetto al prossimo. Ciao ciao da GeneticDNA. Grazie.